take me in if I were rich or poor. Well, here I am coming back to see that's true or reality. Yeah, I'm ready. Io mi chiamo Marco, facciamo un giro di nomi e vorremmo sentire anche il vostro nome, non detto in velocità, così facciamo un po' di presentazioni generali. Please don't turn away and hide your love again. So believe me now, I'm on my knees, gonna try. Siamo qui per un'attività concomitante di protezione civile con molti ragazzi nell'isola di Mazzorbo. Isola di Mazzorbo, laguna nord di Venezia, circa 8 km a nord di Venezia. Might be lies you give to me, but I believe in what you say. Attorno alla Terra, con gli astronauti che ci sono, dobbiamo utilizzare un certo tipo di dal satellite l'onda, di cui un'onda può arrivare in portata, quella che si definisce la portata ottica, cioè se io posso vedere il mio corrispondente, vedere un modo di dire, se io lo tengo così basso per terra, al massimo ha una logica molto più meno complicate. Io ho cercato di dire le cose in modo semplice. Radio, come abbiamo detto, ce ne sono di diversi tipi. A seconda di questa diversità, queste radio hanno una certa potenza. Cosa vuol dire? Vuol dire che è una radio con cui posso trasmettere e anche ascoltare, fa entrambe le cose. A seconda anche della frequenza su cui la radioattività solare fa in modo che la ionosfera diventi più o meno uno specchio per le onde radio. Quindi di giorno potrò usare certe frequenze per fare un certo tipo di collegamenti, mentre questa, che è un pochino più grande, ha una potenza di 100 watt, quindi molto più potente. Questa VHF, sulle frequenze VHF, la frequenza di funzionamento della radio però funziona lo stesso. Se io ci mettessi un'antenna alta così, questa radio funzionerebbe meglio. Quella radio lì invece, con un'antenna piccola così, non funziona niente, non sentiresti neanche niente, non solo non trasmettere, ma neanche non sentiresti niente. Ci vuole e la misura dell'antenna diventa sempre più piccola. Viceversa, se scendo di frequenza nelle LF, nelle onde medie o nelle VLF, mi servono antenne lunghe chilometri anche. Io pianto un palo qua e porto un filo lungo che mi ho comprato. E qui si vede l'antenna, qui non si vede perché l'antenna io l'ho aperto una volta e l'antenna è un filetto come c'è qui, ma inizia da qua e finisce qua, è dentro incorporato, ok? Questo è un RICE trasmettitore complesso, ma è uguale a quello. Ultima cosa, come mai questo funziona anche a Taranto e questo qui invece parlo e al massimo arriva alla portata dove arriva l'onda radio? Sentiamo lui che è molto in gamba. Viene impacchettata e mandata su internet che poi arriva al tuo... Adesso passiamo a una parte. I piloti dell'aereo su cui andate in vacanza, quando parlano con la torre di controllo dell'aeroporto dove dovete andare, usano questo alfabeto fonetico. Sono un po' bravo per la radio, vero? Ah, hai visto? Avranno una io non stavo parlando. Tutti in stand by. Squadra hotel, ripetete la vostra posizione. Quadro delta base, ripetere per favore. Via. Abbiamo già avvertito i soccorsi, passo. Non dite cartello, mi Ok, da squadra delta a base, passo. E qui squadra Charlie richiediamo attenzione, passo. Qui squadra Charlie, abbiamo trovato un infortunato che lamenta i pitassi, passo. Alfa 6, passo. Ricevuta di squadra Charlie, Alfa 6, abbiamo chiamato 0 soccorsi, potete procedere con la ricerca. Eseguirò.
Passo. L'infortunato presenta un corpo estraneo e conficcato sulla gamba. Passo. Se non sei interpellato devi rimanere in ascolto, non puoi intervenire, devi aspettare. Andiamo da Squadra Hotel. La prossima volta aspetteremo. Passo. Qui Squadra Alfa chiede se abbiamo terminato la missione. Passo. Attenzione, attenzione. Siamo la Squadra Hotel. Michele, che comunque avete già conosciuto prima, Cristina, scusami, E Francesco. La cosa più importante è che non è un gioco. Quello che vedremo questa mattina lo faremo giocando, ma ricalca perfettamente ciò che succede nella gestione di un'emergenza. Un traghetto non riesce ad attraccare, va troppo veloce, c'è la nebbia, piove molto, non si vede, ci sono 50 persone a bordo e va a schiantarsi contro il pontile. Come facciamo a soccorrere? Abbiamo tantissime persone specializzate a fare molti tipi di soccorso, ok? Quindi arriveranno i vigili del fuoco, arriverà la guardia costiera, la capitaneria, ci saranno la polizia, i carabinieri, ci sarà la Croce Rossa, ci saranno tutto un insieme di persone che dovranno lavorare insieme. Quando c'è un'emergenza, di solito le più grosse criticità, i più grossi problemi che si trovano sono quelli delle comunicazioni. Pensate a 5.000 persone tutte in un posto, tutte e 5.000 tirano fuori il telefono contemporaneamente e cominciano a chiamare. Usare il telefono diventerà molto difficile. Per questo usiamo le radio, perché in emergenza sono il sistema più sicuro e più efficace per parlare tutti quanti insieme e sapere nello stesso momento quello che stanno facendo gli altri. E quindi ci sarà una struttura, andremo a assegnare dei compiti specifici ad ognuno di voi, quindi c'è chi farà il medico, chi farà il direttore dei soccorsi, chi andrà con i cinofili, chi farà l'ambulanza, chi farà l'elicottero, chi farà il soccorso in acqua, quindi ognuno di voi a coppie avrà un ruolo specifico e passeremo il tempo a ricercare queste persone che hanno bisogno di soccorso. Quanti pazienti sono entrati? È entrata mia madre. Usciti 33. Entrati? Abbiamo perso niente stavolta. Abbiamo perso un assalto, però quei pazienti. Okay. Dicevamo, per chi ha cambiato ruolo, e tutti dovreste aver cambiato ruolo dalla prima alla seconda scena, avete visto che è molto diverso. Cioè quello che fa un'ambulanza non è quello che fa una squadra a piedi, non è quello che fa un coordinatore o un direttore. Spesso lui mi diceva io non so quello che sta succedendo. Quindi questo blocco con chi fa il recupero e con chi ospedalizza. Quindi quando tu hai 3 persone di riferimento, tu sai in qualsiasi momento quanta gente sta arrivando, quanta ne è andata via e quanta ne hai appianata. Poi nella pratica si utilizzano anche canali diversi, però questo vuol dire che tu devi avere 4 radio. Hanno imparato che il buono non fa nulla. Al cane. Allora il cane la prende come una sorta di sfida, allora si comincia da poco. E noi altri col neon, abbiamo fatto una canzone.
Laura. Si può provare? Destra. Laura. Yorgos. Si grida. Caretta, che caretta di precisione. Allora, cosa faremo oggi? Intanto ci dividiamo in due squadre. Allora, quante ragazze ci sono? 4? 1, 2, 3, 4, 5 se non sbaglio. Allora, vi dividete. Tu mi sembri adatta per il numero 1. Ecco qua. Bene. Bene. Ne mancano ancora 2, ne mancano ancora. Maschio e femmina, penso si capisca qual è il maschio e qual è la femmina, no? A vite, mentre invece in Germania sono dei raccordi storz unisex. Allora, ricordatevi che nella mandata il maschio va sempre verso il fuoco e la femmina va sempre verso l'acqua. Vai. Vedi che bella! Guarda che precisa. Numero 4 dietro. Allora, voi capite? Questi sono dei simboli. Se c'è un che sono le Olimpiadi e le gare dei Vigili del Fuoco che vengono fatte con le squadre contemporaneamente. Dovessimo arrivare da quella direzione per spegnere un incendio qua nel campo degli scout. E anche tu, stessa roba di là. Ok? Acqua! Ok, buono, mettilo giù adesso e deve stare. Uno mi dà una mano. Faccia pesare un po', vero? 5 e 6, qua il divisore. 5 e 6. Cosa ti ho insegnato prima? Colleghiamo la femmina. Aspetta prima. Devi farla tu. Poi
Da che lato devi stare del tubo, Ok. Gira. No. Ok. Adesso vi mettete in fila tutta la squadra. Bella sì! Mamma, fa fortuna se non veniamo. Ma noi manco di Credo. La prima linea Dobbiamo mettergli un attaccato così. Ovviamente dovrebbe andare in giù. Adesso. Allora era giusto come era. Superman! Dai, giro, dopo facciamo. Attenzione che è agile. Dai. Ma cosa stai facendo? No, per provare. Allora, siamo qui con... Nicolò, Giulia, Camilla. Allora, avete incontrato i volontari, di cosa avete parlato? Di cosa vi hanno parlato? Beh, abbiamo fatto delle attività e come ieri abbiamo giocato e abbiamo parlato in inglese soprattutto per comunicare. E abbiamo per esempio oggi con il nostro gruppo abbiamo fatto cosa facciamo di mattina, quindi la nostra routine qua. E abbiamo spiegato cosa facciamo, per esempio facciamo molte attività come questa, oppure come ieri che abbiamo giocato, possiamo dire, con l'unità cinofila o anche con i pompieri volontari. Mi pare che il loro compito fosse soprattutto di darvi degli insegnamenti sull'igiene, su come comportarsi. Sì. Soprattutto anche io mi sono divertita perché essendo un campo praticamente nella mia città è stato anche molto più facile raggiungere invece che di solito dovevo percorrere tanti chilometri e è stata un'esperienza bellissima parlare in inglese perché io adoro l'inglese soprattutto e quindi è stato bellissimo. Ma i volontari sono riusciti a farsi capire anche nonostante la lingua? Cioè, io ho capito poco, però ho capito quasi tutto, anche capito poco, però quasi tutto. Cioè, sono stati comunque, ci hanno cercato di darci una mano, a farci capire la loro lingua. Ce l'hanno anche fatta, ci siamo anche molto divertiti, è stato bello. Allora, siamo in compagnia di Elena, Alessandro, Riccardo. Allora, voi eravate col gruppo che vi ha un po' illustrato il campo, com'è andata? Bene, abbiamo capito abbastanza di quello che hanno detto. ci siamo divertiti molto, sono molto simpatici e ci hanno mostrato tante cose e qui si sono un po' inventati cosa c'era perché erano tutti uguali, però è stato bello. E hanno preso anche l'iniziativa, vi hanno proprio fatto fare il giro del campo. Sì. E sono riusciti a spiegarsi nonostante la lingua? Sono riusciti a spiegarsi, è stato anche bello per noi perché anche noi parlavamo in inglese, è stato utile per noi perché andiamo a scuola e magari ci potrà essere utile in futuro, o magari prendiamo 10 a scuola in inglese domani. Soprattutto se magari c'è un argomento che riguarda quello che avete fatto nel weekend. Proponetelo al professore. Sì. Una verifica è difficile domani, però ci provo. Allora siamo con Silvia, Ivan, Andrea, Nicolò. Avete appena fatto l'esperienza con i volontari, qual era il vostro argomento? il nostro argomento era i rischi che ci sono nei vari campi, non solo nei campi ma anche dappertutto. E li abbiamo divisi in varie categorie, quelli naturali, e che ovviamente c'è anche il tempo, dopo quelli degli edifici dell'edilizia, che sono per esempio le case messe male, quelle cose così. E i volontari sono riusciti a farsi capire anche magari con una lingua che non è la loro e la vostra? Sì, abbiamo capito abbastanza. E come vi sono sembrati nello spiegare i vari rischi dei campi? Molto bravi, sono riusciti anche con alcune difficoltà ovviamente perché noi non sappiamo benissimo l'inglese e loro cercavano di spiegarlo, non è la loro lingua madre, quindi cercavano di spiegarlo come meglio potevano, però siamo riusciti comunque a capirci e a fare tutto quello che dovevamo fare. Ma secondo voi il pericolo più grande che c'è in un campo, da cosa bisogna stare attenti?
ai temporali più che altro, perché potrebbe cadere un albero. Poi? Ad esempio alla laguna, ad esempio. Che se sbagli strada, ad esempio, vai a finire dentro. E all'interno del campo? I sassi soprattutto. E il fuoco. Siamo qui in presenza con 3 mie amiche che facciamo parte di questo campo. Vi presento. Vittoria, Emma, Ginevra. Cosa vi è piaciuto soprattutto di questo campo? L'intensità e il divertimento. L'avventura e conoscere nuovi amici. Tutto. Delle unità che sono venute in questi giorni, qual è stata la vostra preferita? Rob. I cinofili. Sì, anche a me è l'unità cinofili. Il cane che vi è piaciuto di più? Bello. Oddio. Cindy. Anche a me Cindy la cucciola. Golden Retriever. Ok, pronti?